Tanti auguri a tutti per il nuovo anno 2018 Vali non ne ha caecchile, udile vuole lei e vede io nuova Buon Natale e tanti auguri a Capodanno Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Ciao a tutti! Abbiamo un fantastico 2018 pieno di sorprese e pieno di emozioni e soprattutto vi aspettiamo tutti all'Accademia Italiana in Salerno su Accademia Italiana per la tua esperienza italiana Happy New Year! Buon Natale! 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 Buon Natale!